Cosa aspetti? Va ora in onda Centro Ronchi. Buongiorno Francesco, a te la linea. Grazie. Un applauso alla nostra bravissima regista, un abbraccione grande a Tina, che non sta bene, colonna della Lega di Milano da decenni, e forse andrebbe rivista, ristudiata o comunque rivalutata la storia della Lega stessa nelle varie aree, da Milano a Torino, a Genova, a Padova, a Venezia, a Trieste, nel Friuli, eccetera. Queste colonne portanti che hanno dato tantissimo, hanno dato un indirizzo e un significato attraverso il quale oggi possiamo parlare innanzitutto di libertà e di democrazia, della sua crisi, di una nuova dottrina sociale, che non è un qualcosa di astratto da scrivere, ma è concretezza di costumi che va rivista, riformulata, e quindi avere uno sguardo di speranza per l'intero, per i nostri popoli. Un abbraccione a Matteo, come sempre, grande, e proseguiamo il cammino che abbiamo intrapreso da oltre un anno fa, a giugno dell'anno scorso, il cammino lungo l'esame dell'essenza della democrazia, della sua attuale crisi, e piano piano verso la necessità quindi di riformulare principi, valori e senso che rendano quello italiano popolo, perché democrazia è democratos, potere del popolo, potere naturale che spetta al popolo, quando però il popolo è nelle condizioni di poterlo esercitare, altrimenti è schiavo o comunque non è in grado di essere democratico, cioè di poter esercitare quel potere che gli compete. Ora, abbiamo detto che ci siamo chiesti se quello italiano sia un popolo, così come lo stesso ragionamento lo possiamo fare per il popolo europeo. Esiste un popolo europeo? No. Hanno detto anche ormai i giuristi sia italiani che europei: popolo europeo non esiste, occorre intraprendere una strada diversa. È assurdo pensare di attribuire poteri addirittura a maggioranza a un organo burocratico che oggi come oggi regola prevalentemente rapporti economici. Il potere, una maggioranza, si può parlare di maggioranza allorché vi sono principi, valori e senso comune, quando c'è un popolo quantomeno identificabile come tale. Abbiamo detto, ci siamo chiesti, ma il popolo italiano, che è un popolo giovane, l'abbiamo visto in rapporto a come sta nascendo il popolo palestinese, sono arabi insediati nella zona, ma la loro coscienza di popolo comincia dal 1920 in poi, quindi 100 anni fa. L'abbiamo visto, ci siamo chiesti per quello italiano. L'italiano nasce per le vicende risorgimentali nel 1800, a metà dell'Ottocento, e bene o male a 170 anni, non è un granché per poter essere veramente popolo. È un insieme di popoli diversi che possono essere popolo e dovrebbero essere nel loro interesse essere popolo nel momento stesso in cui hanno principi, hanno una religione diffusa, un credo generalmente diffuso, comune, hanno manifestazioni musicali, artistiche, letterarie che sono comuni, quindi hanno tutto per poter essere popolo, nonostante avendo, per le vicende storiche che si sono susseguite nella penisola, hanno concezioni, hanno principi, hanno valori che
si differiscano abbastanza significativamente, senza essere peraltro necessariamente in contrasto fra loro. È un argomento abbastanza delicato che richiama alle origini della Lega stessa, e quindi da affrontare in punta di piedi, anche perché non può essere, non si può andare a sparare di qua o di là prendendo strade e scelte che potrebbero essere divisive. Si lavora non per dividere ma per comprendere, al fine di rendere compatibile, che è una cosa completamente diversa ed è un percorso completamente diverso. Ora, abbiamo detto che le vicende storiche hanno fatto sì che si differenziassero diversi popoli sul suolo italiano. Come avviene, abbiamo visto nelle scorse conversazioni, come avviene la formazione di un popolo? La formazione di un popolo avviene generalmente o per gravi cataclismi, o carestie o pestilenze, oppure più normalmente per difendersi verso un nemico comune. Di solito è un impero, un potere che viene a opprimere delle popolazioni. Le popolazioni a quel punto capiscono, sentono sulla loro pelle, nel loro cuore, nelle loro menti, la necessità di unirsi, di condividere dei principi, dei valori, un senso, dei significati, degli obiettivi che sono comuni e che servono a ogni individuo, a ogni piccolo gruppo, a ogni famiglia, così come all'insieme che li compone, la città, il territorio. I popoli nascono così, dopodiché al loro interno sviluppano caratteristiche proprie, perché a seconda anche delle motivazioni per le quali sono diventati popolo, sviluppano dei comportamenti, delle istituzioni che servono, che sono congrue rispetto alla loro storia. Questo è ciò che avviene. Se vediamo se vogliamo un esempio sotto questo profilo, possiamo farlo sia rispetto ai popoli svizzeri, agli elvetici, che hanno trovato che nella necessità di riunirsi sul prato del Grütli hanno trovato da 700 e rotti anni, hanno trovato la necessità, la loro forza nello stare assieme e nello stesso tempo nello sviluppare caratteristiche proprie dei singoli territori, Uri, Unterwalden, quattro cantoni, hanno loro caratteristiche molto differenti, però tutti quanti si sentono svizzeri. La stessa cosa, qualcosa di simile avviene in Austria, eredi dell'impero asburgico, che in sé come concezione, seppur nell'assolutismo dell'impero, era comunque di impostazione autonomista, che lasciava molto spazio alle autonomie locali. Gli statuti delle valli alpine sono rimasti assolutamente invariati dal Medioevo anche sotto l'impero asburgico. Altro esempio, il popolo veneto. Il popolo veneto con la Repubblica, la grande Repubblica Veneta, laddove le necessità per cui Venezia, perché il cuore poi è Venezia, si è costituita, ha dovuto sfuggire allo sterminio, rifugiandosi in mezzo a una palude. Questa è l'origine di Venezia. Là si forma un nucleo, quel nucleo si espande, hanno dei principi, valori e senso che condividono, che vengono agglomerati dal sistema della Repubblica Veneta, che prima di tutto provvede in una natura che non è particolarmente favorevole, non era particolarmente favorevole, provvede a regolare fiumi, a
a dissodare campi e alla fine creano una entità che dura per centinaia e centinaia di anni fino alla conquista napoleonica. Ora, così sostanzialmente si formano i popoli e dobbiamo chiederci se e quale modello prendere scegliere rispetto al popolo italiano. I popoli italiani sono popoli diversi, dopo 170 anni più uniti sicuramente rispetto a prima, ma non è che il popolo italiano abbia quella solidità, quella compattezza che possiamo vedere nel popolo elvetico, possiamo vedere nel popolo veneto, piuttosto che nei popoli dell'austriaco, ma lo stesso ceco, sloveno, hanno caratteristiche molto più forti, hanno bisogno di meno leggi, proprio perché è naturale svolgere la propria attività, svolgere la propria vita secondo costumi che sono automatici. Quindi la legge va a regolare soltanto ciò che è di contrasto, ciò che può essere di conflitto, ma non va a regolare quello che è normale. Da noi normale è un po' meno, ecco, mettiamola così. Ora, in questa concezione ogni popolo sviluppa anche le sue istituzioni, secondo quelle che sono le proprie esigenze. Istituzioni che si differenziano sostanzialmente una dall'altra. Voi pensate alla Repubblica Veneta, retta da un doge che veniva scelto e eletto, non dal popolo ma da pochi, e dagli aristocratici, quindi un'aristocrazia sostanzialmente con fra virgolette repubblicana, mettiamola così, al popolo elvetico, un esempio di federalismo puro attraverso congegni che sono volti proprio all'unità, a mantenere l'unità piuttosto che a creare disgregazione. La domanda è: le istituzioni che oggi caratterizzano l'Italia, le diverse istituzioni, portano alla unità, unificano, creano il popolo oppure no? Prima domanda. E quello è un aspetto che considereremo nel proseguo delle nostre conversazioni. L'altro aspetto fondamentale è: se non c'è, è inutile parlare di istituzioni se non ci sono principi, valori e senso che sono condivisi. Ricordiamoci che, richiamo l'inno nazionale, Pontida è il momento in cui i comuni lombardi hanno la necessità di unirsi contro un impero che li vuole massacrare, e alla fine creano una forza tale da sedersi al tavolo di pace insieme all'imperatore, a quell'impero che li vuole massacrare, la pace di Costanza. Quindi occorre avere una consapevolezza di base, quindi principi, valori e senso comuni, tali da creare istituzioni, da creare una forza, una convinzione di popolo atta a sedersi al tavolo dell'impero che ti vuole opprimere. Questo il senso, il principio di base. Per arrivare a quello occorre partire, ecco, da quei principi, da quei valori, da quel senso comune. Benissimo. Può formare e forgiare un popolo un'ideologia? Cioè, può essere un'ideologia alla base della formazione, della forgiatura di un popolo compatto, che abbia queste caratteristiche, che sia degno, come dice l'inno nazionale, della battaglia di Legnano? Punto di domanda. Un'ideologia no. E questo è il grande peccato che, a partire dalla fine del Settecento, con l'illuminismo, sviluppato nell'Ottocento, Marx, esploso
alla fine dell'Ottocento e agli inizi del Novecento e diffuso nel Novecento fino ad oggi, tuttora, l'ideologia non può essere l'elemento cardine per forgiare un popolo, è impossibile. L'ideologia, in questo caso parlavo del socialismo evidentemente, che ha avuto dei grandissimi meriti e a margine del quale si sono sviluppate attività benefiche di ogni genere e specie, mancherebbe altro, però concettualmente un'ideologia non può essere formativa di un popolo. Non può per quale motivo? Perché è divisiva, perché l'ideologia è in realtà, il socialismo è tale, una religione idolatra. O credi e sei da quella parte o sei escluso. Ora, un popolo non può partire dal concetto di esclusione, di una fetta, di una parte, anche di una piccola parte. Il popolo è inclusivo, cioè si forma il popolo allorché tutti sono coinvolti in una necessità, in una condivisione di obiettivi che ritengono indispensabili e singolarmente, e quindi individualmente e collettivamente. Capiscono che un agire collettivo è anche un agire in difesa degli interessi personali o dei piccoli gruppi. Questo è l'elemento di base. Una ideologia non può esserlo, perché prescinde da queste esigenze e da queste esperienze, ma impone delle categorie astratte che, ad esempio nella teoria marxiana, si sviluppano in strutture. La struttura razionale, o perlomeno ritenuta razionale, possiede la verità e quanto di meglio comunque si possa proporre alla massa, che non è più un popolo, alla gente, qualunque, alla massa la si propone e quello è l'alfiere, quello è quello che ti conduce e che tu devi seguire ad ogni costo. Se non lo segui, vieni fatto fuori, vieni messo da parte. Quindi una ideologia non può essere costitutiva di un popolo. E l'abbiamo visto. L'abbiamo visto nello sviluppo della storia, nell'imporsi dell'ideologia socialista nel mondo. L'abbiamo visto col socialismo patriottico, fascismo, col socialismo nazionalista, nazismo, col socialismo strutturale, strutturato, sovietico, fatto dai soviet, Unione Sovietica. L'abbiamo visto nelle sue varianti, quelle cinesi, quelle vietnamite, quelle cambogiane e quelle del Sud America, non dimentichiamolo. L'abbiamo visto oggi nella non percezione, nella impossibilità di percezione di realtà che sono cambiate. Oggi queste ideologie non hanno rispondenza con i problemi reali della gente. Perché? Perché in quanto religione idolatra, l'ideologia prescinde dalla realtà. La realtà, la verità, chiunque sia partecipe di un'ideologia, ritiene di averla in tasca. Quindi, allorché la realtà si ribella a quello che gli ideologizzati pensano, gli ideologizzati mica prendono atto che la realtà è diversa, no, pensano che la realtà sia sbagliata e che la debbano modificare loro. Cioè, è questa la follia delle ideologie, follia che va a contrapporsi e si contrappone al concetto stesso di popolo e di formazione del popolo. Ora, quindi sono due vie completamente separate, ecco perché si dice oggi il Papa è grande sotto questo profilo, è grande perché oltre anche quando ha parlato delle dipendenze, ha detto una delle dipendenze è quella data dai sistemi digitali,
ricordiamocelo, quelli che oggi dominano e ci dominano. Il popolo deve avere, deve tornare, deve essere qualcosa che prescinde, deve essere un insieme di persone che pensano, che hanno un loro pensiero critico, che si confrontano, si guardano negli occhi e prescindono da quelle, devono prescindere da quelli che sono dogmi veri e propri, o è così lo stesso. Questo, il popolo è l'opposto di una massa ideologizzata, esattamente l'opposto. Quando i partiti di sinistra si chiamano democratici, quando dicono di essere per il popolo, e di fatto è anche in buona fede, magari pensano davvero di esserlo, in realtà sotto il profilo teorico, per quello che stiamo dicendo, sono in contrapposizione. La contrapposizione perché? Perché c'è una concezione addirittura fondata su strutture che sono in mano, non si sa mai bene a chi e per quali interessi, contrapposizione fra queste strutture è quella che invece è la naturale composizione di un popolo che deve creare le sue istituzioni, le quali debbono essere, e oggi in Italia non lo sono, al servizio del popolo stesso. Che cosa succede quando un'ideologia permea di sé una società? Succede quello che sta succedendo, cioè si creano gruppi di potere fortissimi, i quali vanno a favorire l'istinto animalesco e oppressivo dell'homo homini lupus, dell'uomo che si comporta da belva nei confronti del suo simile, contro ogni principio cristiano, contro ogni principio di civiltà cristiana, però è così. Questo istinto, nel momento in cui viene consentito, e l'ideologia è fatta apposta per consentirlo, ce lo dicono anche tante opere letterarie della fine dell'Ottocento e del Novecento, nel momento in cui all'uomo è consentito azzannare il suo simile, l'uomo lo fa. Contrariamente a quello che succede negli animali, l'uomo lo fa molto più spesso. Ora, quindi è un pericolo sotto quel profilo. L'ideologia, creando queste strutture razionali, presuntamente razionali, comincia a distaccare fra chi è più intelligente, chi capisce, chi è razionale e chi non lo è. Cioè chi appartiene anche a quelle strutture ideologiche, anche se è un cretino, però è intelligente, però è bravo, però è uno che ha capito. Gli altri, anche se intelligenti, magari profondissimi, sono degli idioti. Cioè, immediatamente si crea questa spaccatura, che lo si voglia ammettere o no, ma è un dato di fatto. La razionalità che sta da una parte è la verità, da un lato, dall'altra parte chi non sta da quella parte lì è un cretino. C'è mica tanto da girarci intorno. Quindi su una base concettuale di questo tipo non può formarsi un popolo, e un popolo che vuole diventare tale come quello italiano, un popolo che ha le potenzialità culturali di civiltà per esserlo, è chiaro che ne viene frenato perché si spacca addirittura con una minoranza che ritiene di essere più intelligente, più preparata, che ha la verità in tasca rispetto agli altri, che poveri cretini quella roba lì non la capiscono. Ecco, quindi il primo fattore di impedimento, ed questo è avvenuto anche nella storia, da quella antica, da quella greca a quella romana, nel Medioevo, durante il Rinascimento, quando si impone un pensiero ideologico, il popolo si stacca, il popolo non si forma. Grandi momenti in cui il popolo si forma, le ideologie non ci sono, le ideologie vengono meno, il popolo si governa e manifesta
la sua possibilità di avere un potere e di poter esercitare quel potere. Ecco, fermiamoci qui. Cioè, l'ideologia non è affatto democratica e non può essere democratica. Perché? Perché divide fra chi possiede la verità, chi è intelligente e chi è scemo. Ricordatevelo. Meglio essere però scemi, ma consapevoli del fatto che pur nella scemenza si vuole essere popolo, piuttosto che eletti e magari cretini. Ecco. Se volete è cruda, è dura, ma credo che per questo sabato possa bastare, ricordando sempre quello che è avvenuto a Pontida, quello che è avvenuto a Legnano, quello che è avvenuto a Costanza nella trattativa per la pace di Costanza. Quindi ricordando il nostro inno nazionale. Credo di aver esaurito il mio tempo. Un abbraccione ancora una volta a Tina, che ripeto, figura storica di una grande Lega che non sta bene. Un abbraccione a Matteo, un abbraccio a tutti voi 14 radioascoltatori e a Dio piacendo a risentirci sabato prossimo alle 10 alla stessa ora, 10 e qualcosa perché non è mai in orario. Buona domenica, buon weekend.